pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ben ritrovati, oggi andremo a ripescare un grande successo del 1984, una hit firmata dai Bronski Beat intitolata Small Town Boy, un vero successo dell'epoca che faceva parte dell'album The Age of Consent del gruppo britannico, attivo nel genere synth pop negli anni 80. Si tratta anche del singolo di debutto dei Bronski Beat che ebbe subito notevole successo, tanto da raggiungere la terza posizione in Gran Bretagna e la 48esima negli Stati Uniti. È molto particolare perché fu innovativa come canzone, dirompente per l'epoca, in quanto affronta il tema dell'amore gay, ancora tabù quasi in quegli anni. Incalzante, oltre che nei suoni, il refrain che dice run away, turn away, run away, run away, insomma ripete questo imperativo, quello di correre via, di cambiare strada, di cambiare città, vita, e in effetti è quello che poi si vede anche nel video che accompagna la hit. Nel filmato si vedono prima dei binari che rappresentano un viaggio in treno, poi immagini che rievocano il passato del protagonista, momenti di vita, foto di famiglia, ma anche una piscina dove il cantante osserva un giovane che si allena nei tuffi dal trampolino e nuota. Evidentemente se ne innamora, lo reincontra negli spogliatoi, poi il viaggio prosegue, sempre con immagini di un treno in movimento, ma anche di una lite in strada, con l'intervento della polizia. Alla fine il giovane, lo Small Town Boy, forse parte per un viaggio con una piccola borsa e i soldi dati dai genitori, parte in cerca della sua strada. Ed ecco di nuovo il treno che rappresenta il viaggio, la vita. Una vita nella quale il ragazzo protagonista fino a quel momento aveva vissuto in solitudine, nella incomprensione del suo essere omosessuale, non accettato in questo neppure dalla famiglia. Nel video il protagonista è Jimmy Somerville, uno dei componenti del gruppo, che compaiono infatti gli altri due membri, tra i quali Steve Bronski, da cui prende il nome la band, che era nata nel 1983 e al suo debutto proprio l'anno dopo con il singolo di cui ci stiamo occupando. Successivamente, dopo la popolarità ma anche il clamore per i testi, ad esempio in un altro brano si mette in dubbio l'autenticità di alcuni testi della Bibbia, esce un secondo disco della band che eguaglia il successo del primo, anche grazie ad una reinterpretazione di I Feel Love di Donna Summer. Ma la stagione dei Bronski Beat termina già, o meglio, prosegue seppure senza Somerville, che fonda una nuova band. I Bronski Beat lo sostituiscono, anche se la nuova voce, quella di John Foster, è meno originale, non così riconoscibile come il falsetto di Somerville. In ogni caso pubblicano un altro album, poi si sciolgono. L'ultima traccia di questa meteora musicale sia nel 1995, quando viene pubblicata una raccolta di materiale inedito e rieditato, intitolata Rainbow Nation, senza però che questo lavoro scali le classifiche.